Quindi in pratica io venendo di qua Abbiamo saltato No qua siamo ancora lì Ok quindi in pratica io venendo di qua Mi sono buttato dove c'era E quindi di qua non c'è più niente Quindi praticamente io devo fare I due licantropi Tira di un sasso che le chiamo Eh ho capito ma me li chiamo di qua Aspetta Perché? Forse ti ha visto C'è più spazio di qua Bene Non l'ho preso E anche adesso Guarda che c'è di nuovo Aspetta Ok Ecco attenzione Mi sento un po' fortino questo Occio Sulle scale non è il massimo E non riesco a scendere Bene Anzaliere un'altra dopo No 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 Adesso lo facciamo normal Non gli fai assolutamente niente Mamma mia Non importa Ti conviene tirare di due Cazzo di fialetta di sangue Io ormai la devo inserire Aspetta che c'era un lumicino qua A sinistra Girati Ancora un po' Ah quello lì Ha lasciato dei colpicini Proiettili di mercurio Che siamo pieni Quasi quasi Dove sta visto Però ok Voglio lo facciamo questo Sì Ecco pace Ci proviamo Combatti qua Con quello Sì sì No Vabbè No Perché forse questo Non mi riesce Iniettati un po' Di fialetta E ti vedi in amore Sotto Ok Ma perché deve fare l'attacco Io non riesco a vedere quando lo fa Ha un punto vita Vabbè Molto bene direi Mi lascia Si mi da sempre Di fialetta Eh tre Due ne avevo Ok ragazzi Ma lo spara Te ne avrà una Lo so che c'è Appena appena Però Visto che ce li abbiamo Qui non c'è niente Attenzione Qua mi viene in mente Che potrebbe uscire Ti ricordi Di posto Che uscivano le rane Ehi Giovane Sei stato proprio bravo A mimetizzare Dove è arrivato fuori Questo villano Con il cappello di paglia O di qua O di là Allora Lì c'è qualcuno Un abominio Oh Qui c'è un abominio Ma riesce a salire dopo Dopo non lo so Qui Si scende Attenzione Dove siamo Facciamo un po' So per salvare Ma non è che mi scriva molto Questo posto Non c'è sta niente Per esempio Lì dietro Sì c'è sta un tizio Bravo Fai un po' di largo Perché non ti riesco a vedere Sì c'è un tizio Ok prendiamo questo qua Lugia da di sangue freddo Ok perfetto Vuoi spararti un po' di fialetta Prima che ne troviamo Attenzione Mi piace Ti dirò che mi piace Questo Bloodborne Attenta Imboscata Dove Quello di prima No Sarà un po' più seria Ah più avanti Guarda là Infatti è fatto Io voglio vedere Se ci sta qualcuno Che Queste porte Eh no Sarà la porta Là ce n'è uno Aspetta c'è il vecchio No Questo non è il no No Assolutamente Non è il vecchio Non si parla Eh Giovene Ma te che bitch Questa ci da Proiettili Eh Quattro proiettili Di mercurio E qua Mi c'era di sangue Acre Qui c'è qualcosa Lì guarda Ok esamina Quando la caccia Ha avuto inizio La chiesa della cura Ci ha abbandonato Bloccando la grande ponte Verso la cattedrale World Mentre oltre di Amman Venivano tutti In cenere In quella notte Illuminata dalla luna Vabbè Grazie Allora C'è una porticina Qui che si apre Magari Una scorciatoia Con circospezione Ma ci siamo già stati qua Non lo so No c'è un lumino lì C'è gentaglia E c'è anche qualcosa Da leggere Di sotto Faccio un po' fatica A vedere quelle Le notte Dove stanno? No dietro Vicino alla scala Non è vicino Qui che attaccia il gentaglio Vabbè Qui? Sì sì Ho capito Ma lo vedo L'illuminata Ah ma qua si sale pure Mamma mia Ragazzi Forse abbiamo Sbloccato Guardate qua che sta scritto Dove sta? Eccolo qua Lo sai vero? Cosa? Se lo sai è vero Che ti sei perso? Forse abbiamo sbloccato Uno di quei cancelli Ah così tagliamo un po' di strada? Sì? Non lo so Sì Qui c'è il falò No non salvare E qui andiamo Ok dai Molto bene Perfetto Il falò La nostra lapide Dobbiamo cambiare i nomi La nostra lapide guida Ti piace lapide guida? Chissà c'è la gentaglia No I lupi mannari I lupi mannari Lì Un lupo mannaro Chi è? Ah no Sono quelli che piacciono a te Anche lì Leggi notte Leggi notte Questa Io me le perdo Tempo di armi rapide Certo Quindi pistole Proviamo Bravo Ti piace questa cosa? Ti la botta subito Bravo Occhio occhio Eh non l'ho preso Ho fatto il salto Eh dai però Alla lì c'è tua Sparati ok Eh sei un coglione sei Non troppo in là che non sai chi arriva Ah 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 Giovani Dai lì la botta Dai lì la botta Prima che si alza E io faccio quello che posso Certo Allora Fatemi azzerpare una di queste Fiala di zan Devo trovare qualcosa di corto Perché non posso dire Bevi era corto Succhia Bevi Succhia Bruttissimo Tipo Succhia Neanche Spur Appoggiti Ago Ago Ah qui c'è una scala che va su Ma si ma dopo E un'altra che va giù Attenzione La dentro c'è un boss Ma non vedo nebbia Io lo so Ma fa lo stesso Se non c'è la nebbia Lo so io che c'è un boss Attenzione Mamma mia Sto cavendo Non cazzo Anche perché Mi hanno lasciato Anche la strada principale Penso Mamma mia Non capisco niente Vabbè Forse sono tutte strade Che poi si ripigliano Una con l'altra Mamma mia Allora Andiamo a vedere di qua Dove? Qui c'è un'altra casetta Qui c'è un'altra porta Forse entri anche di qua Siamo sempre lì Prendi la torcia Abbiamo già fatto questo? Sì Andiamo a vedere Ora C'era il nonno morto Nonno nanni Benissimo Quindi io non l'ho visto Quella porta che si apriva là No Si apriva dall'altra parte Il nonno Siamo andati di qua Noi E invece Siamo stati di qua Ok Ok Quindi facciamo tutta la parte sotto O prima facciamo la parte sopra? Non lo so Cosa vuoi fare? Dimmi tu Dove vuoi andare? Perché io farei prima la parte sopra Quindi Tu andai da sotto Sì No No Io dico Prima di arrivare in casa Torniamo indietro Un'altra volta Cioè Hai capito? Ci mancava tutta quella parte Prendiamo dove andiamo su qua Ah Vedi? Qua è chiuso Ti ricordi questo? Ci buttiamo sotto qua Per prendere il lumino? Ah ok Bruggiata di sangue freddo Perfetto Quindi abbiamo fatto il giro Per andare su Che non pare niente Perfettissimo Se poi andiamo su allora dai No Andiamo avanti Allora Non so capisci Cosa vogliamo fare Perché prima mi dici su E dopo Ma secondo me questa è la strada Che dobbiamo fare Secondo me magari su è finita Vai sopra Vedi? Da quello è il senso Il senso del mio pagare Ok Sali le scale Attento alle varie imboscate Che non ci saranno adesso Come siamo andati qua? Noi Penso di sì Attenzione Sì Perché abbiamo appena uccide licantropi qua Ah là ce n'è un altro Di tuoi amici Controlla che non ce ne siano altri Prima Lanciali un coltello Così No Ora viene Tranquillo Ah Sanno pure i cazzi in bocchi Qua Ah Ma io direi anche un po' di ago Già che ci sei Oh Ah cazzo Questa non funziona Eh vabbè Lascia stare Vado vado Perché Perché non funziona con questo Non ci sa Non lo so Sì che funzionava Hai visto? Eh Eh vabbè Vabbè dai Vabbè Le fialettine vanno bene Prenditene un'altra Buttati dentro Non ci sta niente Vabbè Non avevo niente da Da recuperare C'è qualcuno qua dietro Sai com'è Ce n'è un corpo ancora Carini questi corvi No? Sono brutti proprio Ma no Sono carini Vedi no T'attento nemico forte Ben Ok ci pensiamo noi con 10.000 Ecchi di sangue Al nemico Vabbè che però ci arriviamo subito qua adesso Giusto? Relativamente Relativamente subito Che bel panorama Oh Relativamente Chieri che bello Ah ecco la nebbia Perfetto Ma come lo battiamo questo? Non penso che gli pare in nulla Taglia le gambe Non ci hai fatto niente 45 Gli hai fatto Bene E' un po' arrabbiato eh Poco Tiragli le mole Bevi Cioè bevi Mi capito Mi capito Mi capito Ma cosa gli fai? 660 Mi capito Oh no Mi ha lasciato E' un po' arrabbiatissimo Stocchierico Inietati Tutto Quello che vuoi Boh E' un po' arrabbiatissimo Caspita Oh ti tira qualcosa Non so cosa fa Oh Oh Bevi appena poi Ok E' altre mondo Questo è un testo Non è già bello Tra un po' devi andare tutto di Di mazzate Di mazzate Cosa? Cosa? Non so cosa succede quando fa così Quando si incazza Eh! Bravo! Mamma mia! Ecco, abbiamo finito le... Mamma mia! Mi sembra che con la torcia li hai detto? No, non penso! Questo uccide! Non so! Ti stai cazzando qua? Sì! Ecco! Ecco le viette! Non c'è? Non c'è? Niente di tutto! Bravissimo, che ansia! Mamma mia! Sarà che urla come un assassino? Non c'è! Non c'è una mazza a questi! Non lo sbagliate! Sì, è vero bene! Ce ne serve parecchia! Ok! Ma perché fai ste doppie mosse stupide? Che non le capisco! Non c'è che fa nessuna... Le passano, non c'è un'illa! Non c'è un'illa! Inoltre? Tu mi interessa posso sentire! Non c'è una nuove ancora? Non c'è un'illa! No c'è un'illa! Ma perché non c'è un filo a passare dietro? Oh no Oh, abbiamo ucciso il primo boss, preda uccisa, era la nostra preda? Stemba da cacciatore con spada, trofeo guadagnato chieri con belga Grazie, che faticato Prendi anche il lumicino prima Il primo boss fatto su Bloodborne Ce l'abbiamo fatto, sono stati bravi No? Sì, 10 metri di mercurio non ne avevo Ok ragazzi, io penso che adesso col primo boss ci possiamo anche salutare E in tutti i modi andiamo a cercare come passare di rivolta Esatto, se ci riusciamo Ok ragazzi, è stato bello battere il primo boss Vediamo se riesco a salutarvi, non vi riesco a salutare Ok, ecco qua Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti